Ehi prof, che cosa facciamo stasera? Quello che facciamo tutte le sere, Mignolo, tentare di conquistare il mondo. La fonda fa conquistare la terra, Ma prima che nasca il sole c'è chi riscontra e finisce male. Mignolo col flop, ma specialmente troppi, Al suco c'è bellone a un pericolo mondiale, Insieme fanno cintille e combinano sempre mille, Mignolo col flop. Tacchio! Vieni, Mignolo. Dobbiamo prepararci per domani sera. Che cosa faremo domani sera, prof? Vuoi sai storie? No, Mignolo. La stessa cosa che facciamo tutte le sere. Tentare di conquistare il mondo. Il Mignolo con prof, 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 prof. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS